Sorelle e fratelli, buongiorno, ben trovati. Nella catechesi precedente abbiamo risposto alla domanda di sapere se la risurrezione di Gesù Cristo è un evento storico. Abbiamo detto che non può essere considerata un evento storico nel senso stretto perché mancano le prove materiali verificabili. L'unica prova materiale è la tomba vuota, ma la tomba vuota non è una prova certa che indica che Gesù è risorto dai morti. Ecco perché di fronte alla tomba vuota abbiamo tre atteggiamenti diversi rappresentati da tre personaggi: Maria di Magdala, Pietro e l'altro discepolo che Gesù amava. Di fronte alla risurrezione di Gesù Cristo c'è soltanto la fede. Solo la fede ci porta a essere convinti che il Maestro è risorto dai morti, il Maestro è uscito vincitore dalla morte, come lo aveva detto durante la sua vita pubblica ai suoi discepoli, che il terzo giorno risorgerà dai morti. Abbiamo anche mostrato che la resurrezione non è un ritorno alla vita biologica. Gesù risorto non è tornato alla vita biologica, ma ha fatto il suo ingresso nel regno della vita immortale, nel mondo di Dio, nel terzo mondo, nella gloria del Padre. Abbiamo anche detto che Gesù non appariva ai suoi discepoli, ma si faceva vedere. I discepoli vedevano il risorto quando egli prendeva l'iniziativa di farsi vedere. Il vedere il risorto non è nel senso materiale, non si tratta di vederlo con i nostri sensi materiali, perché nella Bibbia gli evangelisti, quando si tratta della manifestazione di Gesù risorto, in cui i discepoli riconoscono trattarsi di Gesù, usano il verbo orao. Il verbo orao, che significa vedere, è diverso dal verbo blepo. Il verbo blepo indica il vedere, il guardare con gli occhi, mentre il verbo orao va al di là dei sensi materiali, indica di più l'esperienza mistica spirituale del risorto, cioè i discepoli si accorgono che il risorto non è mai andato via, è sempre presente in mezzo a loro. Li accompagna, li assiste, accompagna e assiste ogni credente. Oggi continuiamo a rispondere alla domanda di sapere se la risurrezione è un ritorno alla vita biologica. I risorti non tornano alla vita biologica, ma i risorti fanno un ingresso nel mondo di Dio, nel mondo della vita immortale, nel regno della vita immortale. Abbiamo qui due designazioni: il mondo di Dio e poi la vita immortale. Il mondo di Dio è infatti il mondo della vita immortale. Se leggiamo attentamente la Bibbia possiamo distinguere tre mondi: il mondo dei viventi, il mondo dei morti e il mondo di Dio. Il primo mondo è quello dei viventi.
è il mondo della vita terrena, della vita biologica, che finisce con la morte fisica o la morte biologica. In questo mondo in cui viviamo, nessuno può vivere per sempre, perché l'essere umano è per natura mortale, cioè il suo destino è la morte. Il secondo mondo è quello dei morti, nei cimiteri, nelle tombe o nei sepolcri. Nella società ebraica, anche all'epoca di Gesù Cristo, davanti al sepolcro era posta una pietra. Questa pietra non indicava solo la separazione tra il mondo dei viventi e quello dei morti, ma era anche un segno definitivo della vittoria della morte su qualcuno. Anche davanti alla tomba di Gesù Cristo è stata posta una pietra per attestare che tutto era finito per lui, la morte lo aveva vinto. Ma se leggiamo l'Evangelista Matteo nel capitolo 28, versetto 2, Matteo, per raccontare l'intervento di Dio nella resurrezione di Gesù Cristo, usa il linguaggio e le immagini bibliche che i suoi lettori capiscono. Matteo parla del terremoto, della discesa dell'angelo del Signore e della rimozione della pietra. Dio è intervenuto per risuscitare il suo figlio. Con l'intervento di Dio, la pietra è stata rimossa e il sigillo rotto. Questa terza immagine che Matteo utilizza nel capitolo 28, versetto 2, serve per sottolineare che la morte è stata vinta e Dio ha dato la vita al suo figlio. E da quel momento il mondo della morte è vinto e ogni segno di morte scompare dalla vita umana, scompare dalla vita dei credenti. In altri termini, con la risurrezione di Cristo i morti non sono più nelle tombe, ma sono vivi. Ma in che senso possiamo dire che i morti sono vivi? Ecco perché lo stesso Matteo, quando racconta gli effetti della morte salvifica di Gesù, in Matteo capitolo 27, versetti 51 a 53, Matteo parla di nuovo del terremoto, delle rocce che si spezzano e dell'apertura del sepolcro. Queste manifestazioni alcuni le possono interpretare nel senso materiale, ma non sono manifestazioni materiali, visibili agli occhi di tutti, sono invece delle immagini bibliche che si trovano già nei profeti, soprattutto nel libro del profeta Ezechiele, capitolo 37, versetto 12. Queste immagini straordinarie, terremoto, le rocce che si spezzano, l'apertura dei sepolcri, mostrano simbolicamente quello che è successo con l'intervento di Dio quando Gesù è entrato negli inferi, cioè nel mondo dei morti. Gli ebrei utilizzavano la parola Sheol
vendicare gli inferi, vendicare cioè il mondo dei morti, i morti che aspettano l'ultimo giorno, il giorno della resurrezione. Con la sua morte Gesù ha spalancato la porta dello Sheol, la porta degli inferi, la porta del mondo dei morti, e ha fatto entrare nella casa del Padre tutti i santi che sono morti prima di lui, cioè i patriarchi, i profeti e i credenti. È scritto infatti che i risorti uscirono dai sepolcri, entrarono nella città santa e apparvero a molti. Possiamo leggere Matteo, versetto 27, Matteo capitolo 27, versetto 53. Ciò che dice Matteo è solo un'immagine simbolica. La resurrezione di Gesù e dei credenti non è un ritorno alla vita terrena. I risorti non sono tornati alla vita biologica e non sono entrati nella città santa geograficamente conosciuta che è Gerusalemme. Essi sono piuttosto entrati con Gesù nella Gerusalemme celeste, cioè nel regno della vita immortale. Il terzo mondo è quello di Dio e il mondo del regno della vita immortale in cui entrano coloro che sono risorti dai morti. Ma come entrano in questo terzo mondo? Entrano con i corpi incorruttibili, con i corpi immortali che ricevono alla resurrezione. E a proposito, bisogna fare la differenza tra la vita eterna e la vita immortale, perché alcuni pensano che la vita eterna è la stessa della vita immortale, ma sono due realtà diverse. La vita eterna indica la vita dell'Eterno, cioè la vita di Dio in noi. Questa vita eterna inizia nella vita terrena, inizia in questo primo mondo, il mondo dei viventi. Non è eterna nella durata, ma è eterna nella qualità, cioè è una vita che non si distrugge con la morte biologica, è una vita che inizia in questo mondo quando aderiamo a Gesù Cristo, ma continua anche dopo la morte biologica, perché è una vita eterna nel senso che una vita che non si distrugge con la morte biologica, con la fine della vita biologica. La vita immortale invece è la vita del risorto nel mondo di Dio, nel terzo mondo. È una vita che non conosce più la morte fisica, una vita in cui non abbiamo il corpo materiale che finisce con la morte biologica, una vita in cui abbiamo i corpi incorruttibili, i corpi gloriosi, una vita in cui siamo nella gloria di Dio, una vita in cui la morte non esiste più. Sorelle e fratelli, prossimamente cercheremo di vedere se la vita immortale nel mondo di Dio è una continuità della vita terrena, perché alcuni mi chiedono se dopo la risurrezione dai morti ci vedremo nel mondo di Dio, se una vedova incontrerà il suo marito che lo ha lasciata,
Se una vedova incontrerà il suo marito che l'ha lasciata con la morte biologica, se un vedovo incontrerà la sua moglie che l'ha lasciato con la morte biologica, se nel paradiso, cioè nel mondo di Dio, meglio chiamarlo il terzo mondo, il mondo della vita immortale, perché anche il termine paradiso può portare alla confusione, può portare a pensare che si tratta di un luogo meraviglioso, ma il regno della vita immortale non è un luogo, ma si tratta, come ho detto nel passato, di uno stato di vita, la vita senza fine, la vita immortale, la vita che non conosce più la morte, la vita nella gloria di Dio, la vita in cui siamo simili agli angeli. Come sono gli angeli? Gli angeli sono immortali, gli angeli sono né femmine né maschi. La loro preoccupazione non è di sposarsi, ma soltanto di lodare e servire Dio. Grazie, buon ascolto a tutti.